Ciao a tutti e benvenuti a Dante Stellar. Questo è un podcast lessicale dantesco realizzato dalla quarta A del liceo scientifico tradizionale dell'istituto Russell Newton di Scandicci come contributo al progetto Le parole tecniche da Dante ai giorni nostri organizzato dall'Accademia della Crusca. Negli episodi a seguire andremo infatti a parlare di alcuni termini tecnici usati da Dante nella Divina Commedia, della loro origine e del loro utilizzo nell'italiano moderno. In particolare ci siamo concentrati su quattro parole: galassia, gioviale, astro e cancro. Ma perché abbiamo scelto proprio il linguaggio tecnico astronomico? A dire il vero, in classe non eravamo tutti subito d'accordo sulla scelta dell'ambito per la nostra ricerca e fino all'ultimo sono rimaste in ballo opzioni come la filosofia, la medicina, l'agricoltura. Alla fine abbiamo democraticamente votato e a vincere è stato proprio il tema dell'astronomia. Se poi molti di noi l'hanno votata, il motivo cambia da persona a persona, ma uno abbastanza condiviso lo possiamo forse trovare proprio nelle parole del sommo poeta. E quindi uscimmo a rivedere le stelle, la celebre frase con cui termina l'inferno di Dante. Ma se in Italia quasi tutti la conoscono, non si può dire lo stesso dei versi conclusivi delle altre due cantiche della Commedia, ovvero Purgatorio e Paradiso, comunemente considerate, che uno voglia ammetterlo o no, meno memorabili della prima, che, grazie alle sue scene crude e ai personaggi esuberanti, viene ricordata con più simpatia anche quando la incontriamo dietro i banchi di scuola. Insomma, non tutti sanno che anche Purgatorio e Paradiso finiscono con la parola stelle e con una scelta di stile simile. Non serve essere dedantisti per capire che per l'autore l'argomento era in qualche modo rilevante, ma di questi versi parleremo in dettaglio più avanti. Come possiamo ben immaginare, la cantica più densa di termini astronomici è il Paradiso, in cui il campo semantico e il registro linguistico si innalzano, avvicinandosi a Dio e al luogo in cui esso risiede, ovvero il cielo, o meglio l'Empireo, collocato oltre ben 9 cieli concentrici, coerentemente alle cosmologie dell'epoca. Insomma, le stelle riferimenti agli astri hanno nella Commedia molteplici utilizzi: astronomico, poiché fungono da riferimento temporale; metafisico, perché descrivono la struttura dell'universo; psicologico, per rispecchiare gli stati d'animo; descrittivo, per spiegare i movimenti degli spiriti beati; e infine estetico, per la loro bellezza e potenza suggestiva.